Grazie a tutti Round a tre dal gomito Ah segna oltre i tre Palla fuori per Formica Che gioca la sponda in post basso per Emil Si arrotola su Stefanini Di forza Emil Sponda Palla per Brown Dai e vai con Lucas Dal gomito Palleggio Blocco di Emil Chiama palla dentro Non arriva Sul lato Persirato Che quando si alza così Segna Sempre Chiama l'uscita di Stefanini Sul gomito Mette i piedi a posto Punta la tripla Serve a due mani Pallara Bella giocata di Stefanini Marcus pone tra sinistra Contro di Gliotti Temascoli dall'angolo Servito A segno Per Bujanez Piedi a posto A segno Bene tra destra Luca si arresta Rimette il ritmo Bujanez Replay Cambia lato Brown One D a guardarlo Lo batte a sinistra Step back Arresto Il fade away One D ancora su Brown Dietro schiena E tripla What about me What about Palla post basso Lontano dal canestro Per Brown Finta il jumper Palleggio arresto Tiro da due Perfetta esecuzione Altri due Torna a segnare Dopo un po' Alex One D Taznauskas Specialità della casa Per l'uscita di Colacci Invece esce proprio Fabio Stefanini Di nuovo dal gomito Pinta Bujanez Al ferro Stefanini Grau Post basso Lontano da canestro Si avvicina Masconi lo tiene Perno Passo Due Mette pallo per terra Cerca di avvicinarsi Perno fondo Anche lui Ottimo canestro Rispetto alla prima Età di gara Kadrauskas penetra A destra Quello che ci dicevamo Ha fatto in gara In gara 1 Intanto Masconi Mette la tripla Del meno 2 Pallo Su Taznauskas E Lucas Glacialo Non sbaglia Manca un secondo e tre E la partita è finita Più due Molfetta Tutti a Monteroni Domenica A cercare il 3 a 0 Buona serata a tutti